Bella ragazzi, qui è Nexus e questo nuovo commentary su Darksider 2 Dunque, nello scorso episodio ci siamo fermati qui, lo scoprente lo sto facendo subito dopo Quindi dobbiamo sconfiggere l'Arconte e se tanto mi da tanto mi sa che è il boss finale Lo vediamo, so soltanto che sta precipitando e mo ce l'abbiamo nel culo Allora, allontaniamoci ora Cioè vedi come... come faccio? A colpirlo che ogni 5 secondi si trasporta via sto stronzo Forchissimo Merda, non so neanche su... non ho più pozioni, perfetto Molto stronzo, sprecipita Non c'è le spalle, no vedi, cioè colpisce Muori, muori bastanti Uh, cos'è? TACCAGLI LE ALI! Che bello è Almeno non vola più, stronzo Non temo alcun male Ehm, sono morto ragazzi Sono morto Bello Però almeno abbiamo capito che bisogna tagliargli le ali E' che non ho made it, che cacchio Mi sembra che nebrano delle pozioni Però non so ne... non si possono comprare Sì, dai, l'ho già visto Saltiamo Sì, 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 questo ho già visto Ho visto tutto, ho visto A culo Beh Cercare di perdere il meno vita possibile Via, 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 via Ah, sì, c'è che quella lì Però non ho ancora ben capito come funziona quella mossa No, mi devo tenere a distanza di sicurezza Poi Che bello Oh, si è alzato, merda Via, via Oh, mi schiva Dai, eh Schiva Via, via Ma portici tu Evitme l'ordine Muori Mazzalo Muori Ma gli dà un caccio in faccia Non mi capito Ma non vediamo che la trasformazione è una bestia Vediamo Festa Muori Vai, bastardo di merda Via, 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 via Sta facendo qualcosa Eh, sì Criamo alipistizie Ah, ma io ho il potere del Ah, perché non è lì C'è la sprite Ma non mi faccio danno Come si Ricarica, cristo Ma dovevo colpirlo quando Ora dovrei colpirlo Cazzo ho paura, via No, devo usare la pozione Ai, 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 ai Muori, caro Muori Mazzalo Mazzalo Sì, minchia È arrivato a me Dammi il pastone mio Eh, beh Mi farei off Quindi, tonica Eh, beh Certo Io mo' schivo la pietra Guardate, tranquilli Perché schivarla quando la puoi farti tornare Mi farei off Vedi, questa versione è molto più figa Perché non posso tenerla più tempo Eh, ma Ah Va bene Lo recuperate Il bastone Perché volevo il bastone Ah, la mappa La nostra mappa Minchia, di nuovo Quello dove devo andare Passamento rapido Torni a città da voi Dai che forse siamo a fine Gioco Non devo portarla allo scriva Che schifo ste scale Poi che schifo che non ho una sprint Catraia voglio lo sprint Devo andar di qua Ripeto, devo andar di qua Non devo andare qua Ma tazza culo Perché mi ha fatto spostare Va bene Va bene Forse è il segnalino che ti dice da dove ti sei spostato prima Vai cavallo Ho la chiave dell'angelo Quindi hai quasi assolto al tuo compito Posso aprire la via a morte Ma tu devi trovare l'altra chiave Ancora La chiave del demone Quante c'è Fai molta attenzione Non c'è che ombra sulla via Oh mio dio Quanto ce n'è ancora Basta ve ne prego Infinito sto gioco Non finirà più E poi mi sa che lì c'è ancora un altro Oh mio dio È finito sto gioco Qui ci sono i demoni Bello Buttiamoci dentro Dai che abbiamo ancora 30 secondi a disposizione Veloce Voglio almeno vedere com'è di qua Albero della morte La regina folle Perché ho preso soldi Ho preso soldi Ah Multabilità Come si fa Come si fa No Oh Allora Vediamo un altro Oh Quanti muori È una medaglietta Ah si Le cose Adesso non ho le punte abilità Qua Guardiano infuriato Un po' critico Mi ispira questo Non so perché Bam Nuovo vlog Ok Boh Terminiamo qui l'episodio Poi vediamo Qui sarà l'inferno Prima era il paradiso Qui sarà l'inferno Comunque Se questo video vi è piaciuto Mettete mi piace Iscrivetevi al mio canale Ma soprattutto Commentate Come iscrivetevi al mio canale Ma Quantic Vance